Gli Edoardo Nicolardi, una poesia intensa che nasconde una filosofia di vita e un pensiero profondo ed inconsueto per un poeta napoletano, Orilorce. Tic tac è sempre uguale a questo Orilorce che tenghi io, segno tempo tale e quale come fa questo cuore mio, che bella ora mi ricordo e non serve che ho confesso, la mattina ho ronca corda, poi in tasac e lo porto a presa. Quando è la sera, piglia, io appena mi faccio giove a capoletta, poi mi spoglio, poi mi stanno per dormire, per avere ricette. Tricosuono, ho coro scuro, mi scombino le fantasie. Sto orilorce, appiso il muro che mi tiene compagnia. Chiano chiano sottovoce, tic tac, chiù è una sera, mi accompagna roce roce, con questa musica leggiera. E ho più serie di tutti amici. Tu ricordi e non te lasse, è filosofo e ti dice che a questo mondo tutto passa. È espertoso come tal, l'anno e l'ora e non si affretta. Tic tac è muta e parla, parla e dice, aspetta, aspetta. Tu non sai, rinda a Sirrota, che ci tengono nascondute. Tengono un minuto. Ma qual è? Non li ha sapere.